Togliate i fili arrugginiti, le parete già moffite e colori da sbagliati, come negli occhi, annichiliti. Mentre scorgi il sogno ancora e senti ancora i brividi, spegni i sogni da finiti. Ci guardiamo a sguardi spenti nella nebbia, piaschi vuoti e svuotati, anime consumate, nulla ci rende eterna, solo le arti che voi odiate.